Benvenuti sul mio canale, io sono Anna e oggi vorrei condividere con voi un video diverso dalle mie solite storie true crime. Oggi infatti è un triste anniversario. Proprio il 10 luglio di 46 anni fa, nel 1976, 10 anni prima del più noto incidente alla centrale nucleare di Chernobyl, avvenne il disastro ambientale italiano più grave, classificato nel 2010 come uno dei 10 disastri ambientali più gravi al mondo. Una storia davvero complessa e articolata che vi consiglio di ascoltare e, se avete tempo, anche di approfondire, perché è una storia che non deve essere dimenticata. Un caldo giorno d'estate come tanti altri, quando dalle condotte di scarico a cielo aperto di una piccola fabbrica nel cuore della Brianza, a Meda, fuoriesce una nube accompagnata da un sibilo e da un odore nauseabondo. È l'inizio di uno dei disastri ambientali più gravi d'Italia ed è l'inizio di un incubo per tantissime famiglie che subiranno una delle ingiustizie più gravi del nostro paese. È il 10 luglio del 1976, il giorno del disastro di Seveso. Oggi vi racconto l'incidente della fabbrica Icmesa e della famosa diossina di Seveso. Sabato 10 luglio 1976. Sono le 12:37 e una nube fuoriesce dalle condotte di scarico a cielo aperto della fabbrica Icmesa, che si trova a cavallo tra il comune di Meda e di Seveso, a una trentina di chilometri di distanza da Milano. Un'area densamente popolata soprattutto da migranti di origine veneta e calabrese. La nube preme forte verso l'alto, accompagnata da un fortissimo sibilo e da un odore nauseabondo. Il fumo esce e si sparge ovunque, soprattutto su quelle caotiche abitazioni, quei condomini enormi nati all'impazzata nel periodo del boom economico. La nube, che è visibile ad occhio nudo, viene trasportata dal vento che in quel momento sta tirando verso sud-est. Vengono colpiti i comuni di Meda, di Seveso, di Cesano Maderno, di Limbiate e di Desio. Il comune più colpito è quello immediatamente a sud, Seveso. L'Icmesa, Industrie Chimiche Meda Società per Azioni, era un'azienda del gruppo Givaudan, che a sua volta era parte del gruppo Hoffmann-Roche, gruppo che in seguito a questo incidente cambiò nome in La Roche. Il fischio arrivava dal gruppo B della fabbrica, dove veniva prodotto il triclorofenolo, un composto chimico che ufficialmente era utilizzato per produrre cosmetici, profumi e disinfettanti ospedalieri. La temperatura era arrivata tra i 350 e i 500 gradi, che è una temperatura ben al di sopra della temperatura limite di 153-156 gradi, in cui il triclorofenolo si trasforma in uno dei veleni più potenti e pericolosi al mondo, il tetracloro di benzodiossina. Moltissimi abitanti avevano visto la nube, avevano sentito il sibilo e si erano accorti del cattivo odore. Ma siamo negli anni 70 e in questo periodo non c'era l'attenzione ambientale che c'è oggi e inoltre erano abituati ai cattivi odori e non solo che provenivano dalla fabbrica Icmesa, per cui nessuno si è allertato più di tanto. Anche gli operai stessi che lavoravano nell'azienda non erano perfettamente coscienti di quello che producevano, non erano al corrente della tossicità dei composti chimici e del rischio che correvano. Il giorno successivo, la domenica 11 luglio, già all'alba non si sentono più cantare gli uccelli, sono tutti morti. Cominciano a morire anche gli animali da cortile, l'erba diventa tutta gialla, le foglie delle piante si accartocciano o si riempiono di buchi, la corteccia si stacca dagli alberi. Il sindaco di Seveso,
Francesco Rocca, viene contattato da 2 dirigenti dell'ICMESA che lo avvisano dell'incidente. Gli dicono che dalla fabbrica è uscito qualcosa come un diserbante. L'ufficiale sanitario viene avvisato addirittura il giorno successivo. Il lunedì successivo, il 12 luglio, la fabbrica ICMESA, che conta 160 dipendenti, chiude solo il reparto dove è avvenuto l'incidente. Il sostituto ufficiale sanitario di zona si presenta in ICMESA per un'ispezione, ma non rileva la situazione per la sua reale gravità. La direzione dell'azienda fa bruciare gli abiti da lavoro degli operai presenti sabato, ma non comunica agli altri operai cosa è successo. Dopo 5 giorni, giovedì 15 luglio, alcuni bambini cominciano a soffrire di arrossamenti e gonfiori del volto e arrossamenti degli occhi, ed anche alcuni adulti cominciano ad avere disturbi di questo tipo. Si tratta della cloracne, che ha una forte reazione cutanea ai composti chimici. I consigli comunali di Seveso e di Meda emettono un'ordinanza in cui si fa divieto di raccogliere frutta e ortaggi e di toccare gli animali infetti. La popolazione viene invitata a mantenere la più scrupolosa igiene personale, a lavarsi spesso e a cambiarsi spesso d'abito. Questa zona non risulta interessata dalla nube tossica provocata dalla ditta ICMESA. Riteniamo comunque di consigliare alla cittadinanza la necessità di rispettare alcune norme preventive. In particolare, non bisogna mangiare, neanche se bollite, verdure, ortaggi, frutta ed altri vegetali. Venerdì 16 luglio i dipendenti dell'ICMESA entrano in sciopero. Vogliono avere notizie più precise di quello che è successo e vogliono sapere dalla direzione quali sono le misure che stanno prendendo per garantire la sicurezza dei lavoratori e dei cittadini. Il sindaco di Meda, Francesco Malgrati, con un'ordinanza dichiara contaminata l'area intorno alla fabbrica. Ha inizio l'inchiesta della magistratura. Il pretore di Desio, Francesco Adamo, conduce le indagini. Viene chiusa la fabbrica e vengono posti i sigilli sul reattore B. Solo lunedì 17 la notizia della nube tossica diventa di dominio pubblico. È Rocca, il sindaco di Seveso, che 2 giorni prima, il 15 di luglio, informa il giornalista del giorno Mario Galimberti e successivamente esce un articolo anche sul Corriere della Sera. Martedì 20 luglio, a 10 giorni di distanza dal disastro, l'ICMESA fa sapere che il gas di cui era composta quella nube è il tetracloro di benzodiossina. L'unica esperienza sull'esposizione a questa sostanza arriva dalla popolazione vietnamita, che dal 1961 al 1971 è stata sottoposta a continua irrorazione del famoso Agent Orange. L'agente arancio era il nome in codice dato dall'esercito statunitense a un defoliante che fu ampiamente usato per irrorare il Vietnam del Sud durante la guerra del Vietnam. L'impiego militare ufficiale di questa sostanza da parte dell'esercito era quello di eliminare le foglie della foresta in modo tale che i Viet Cong non potessero nascondervisi. Nella vicenda di Seveso aleggia forte il sospetto che in realtà all'ICMESA di notte si producesse proprio il tetracloro di benzodiossina utilizzato in Vietnam. Mercoledì 21 luglio un mandato di cattura per disastro colposo viene spiccato dal pretore di Desio contro Erwig von Zell e Paolo Paoletti, che sono rispettivamente il direttore e il responsabile della produzione dell'ICMESA.
Paolo Poletti successivamente, il 5 febbraio del 1980, verrà ucciso in un attacco terroristico che sarà poi rivendicato da un gruppo di estrema sinistra. Il 24 luglio si riuniscono presso l'assessorato della sanità medici, scienziati, politici e sindacalisti. Partecipa anche il dottor Reggiani della Roche, che è invitato dall'ICMESA per aiutare gli scienziati e i medici in questa decisione. Reggiani sostiene che le misure adottate finora sono insufficienti, propone l'evacuazione immediata delle aree più colpite e si parla di 1500 persone. Propone di abbattere l'azienda e tutte le costruzioni che sono vicine. Inoltre propone la rimozione di parti del terreno in misura variabile in base alla contaminazione. Il territorio di Seveso, adiacente all'ICMESA, fu suddivisa in 3 zone a livello decrescente di contaminazione in base al livello di TCDD rilevato. Fu suddivisa in zona A, suddivisa ulteriormente poi in 7 sottozone, la zona B e la zona R o di rispetto. Alla fine della riunione il prefetto Amari comunica che 179 persone devono lasciare la propria abitazione entro 24 ore. Lunedì 26 luglio queste 179 persone, che sono persone che abitano nella zona A, nella zona più inquinata, vengono fatte evacuare. Nel corso della mattinata si erano recati tutti all'ambulatorio per effettuare il prelievo del sangue. Dopodiché erano passati a ritirare 100.000 lire per ogni capofamiglia e 50.000 lire per ogni altro membro della famiglia. Sono tutti diretti al Residence Leonardo da Vinci di Bruzzano. La prima evacuazione è venuta 14 giorni dopo il disastro. Le altre persone verranno evacuate tra il 28 luglio e il 2 agosto. In totale verranno evacuate 700 persone. Parte di queste verranno portate all'hotel Agip di Assago. La maggior parte di loro rientreranno nelle proprie abitazioni tra il settembre e il dicembre del 1977, mentre 41 di queste famiglie non potranno più rientrarvi perché le loro case saranno distrutte. Sarebbero state ricostruite negli anni seguenti. Le persone, per la maggior parte bambini, colpiti dalla cloracne saranno 240. Il 9 agosto la commissione medico-epidemiologica ammette che c'è un forte rischio di malformazione per i figli delle gestanti che sono state esposte alla diossina. Nonostante all'epoca del disastro in Italia l'aborto fosse vietato, a parte delle deroghe della Corte Costituzionale nelle quali però non rientravano ipotetiche malformazioni dei fetti, 2 esponenti democristiani, che erano l'allora ministro della Sanità e il ministro della Giustizia, chiesero il consenso dell'allora Presidente del Consiglio Giulio Andreotti e autorizzarono l'aborto per le donne di Seveso che ne avesse fatto richiesta. Vennero autorizzate le cliniche Mangiagalli di Milano e la clinica di Desio. Le donne che alla fine decisero di abortire furono solo 37, quelle che abortirono in Italia perché alcune si recarono all'estero, 35 alla clinica Mangiagalli e 2 alla clinica di Desio. Queste donne però dovettero subire delle esperienze umane degradanti perché le cliniche alle quali si rivolgevano erano ideologicamente contrarie all'aborto e quindi erano ostili a queste scelte. Le donne che volevano accedere all'aborto erano costrette a dichiarare che il pensiero di avere un figlio che potesse avere problemi di salute le avrebbe portate a problemi di natura psichiatrica. Questo perché in Italia si poteva accedere all'aborto solo in caso in cui la gravidanza poteva arrecare danni alla salute della madre e quindi dovevano dichiarare che avrebbero avuto danni a livello psichico. Mi sembra un po' spaventata, lei? Ma non è che sono spaventata, semplicemente appunto io ho letto abbastanza in questo periodo e mi hanno detto che c'è questo rischio. Per cui io vorrei veramente evitare di mettere al mondo dei bambini malformati che poi non si sa cosa ne finisce.
la preoccupa questa eventualità. Giustamente, penso. Beh, senza dubbio ci può essere una giustificazione. Lei sa che realmente l'esclusione della comparsa di un bimbo malformato noi nella sua situazione non possiamo assolutamente darla. Le diamo tempo di pensare un poco, tra 3-4 giorni. Ma io, in questo periodo non è che non abbia pensato, non sono 2 giorni di pensare in più che possono aiutarmi, è un mese che ci penso. Però vede che tra le cose che le ho detto ce ne sono alcune che lei non conosceva. Io penso che la valutazione della donna debba essere fatta, della donna o meglio della coppia, perché anche suo marito, lei prima, la signorina, mi pare che abbia detto che il problema è solo suo, però in realtà anche se nasce un figlio malformato è un figlio suo e di suo marito, non solo suo di lei, no? E di conseguenza adesso sa che il rischio di malformazioni c'è, ma è piuttosto modesto, direi nei limiti minimi della zona. Sa che c'è degli esami che possono darle così un'idea di quella che è stata la sua esposizione, e appena le diamo questi risultati lei torna qui, se sempre dell'idea di interrompere la gravidanza, le fisseremo un colloquio con lo psichiatra in clinica. Perché con lo psichiatra? Perché lei conosce quali sono le motivazioni legali con le quali possiamo fare un'interruzione di gravidanza. Non sa niente. Lei non sa niente. La gravidanza in Italia può essere interrotta se c'è un pericolo per la salute della madre o per la vita, e di conseguenza nel caso suo la presenza di un feto malformato può solo mettere in pericolo il suo equilibrio mentale, cioè in altre parole comporta un rischio per la sua salute mentale, e sulla base di questo dato noi possiamo fare l'interruzione. Ma se ci manca questo dato non abbiamo la possibilità legale di procedere a questa interruzione. Fortunatamente le altre gravidanze, quelle portate a termine, portarono alla nascita di 76 bambini sani. Si scatenò un fortissimo dibattito sul tema dell'aborto, in cui partecipò direttamente la Chiesa e alcuni giornali cattolici e di destra. I radicali e l'Unione delle Donne si batterono profondamente perché le donne di Seveso potessero abortire. I militanti di Comunione e Liberazione invece contattarono ad una le 400 donne incinte, mostrandogli le fotografie dei propri feti e facendo propaganda anti-abortista. L'allora cardinale di Milano Giovanni Colombo disse che c'erano molte famiglie di bravi cattolici che sarebbero stati disponibili ad accogliere dei bambini nati con malformazioni. Il dibattito sulla necessità di una regolamentazione attraverso le leggi dello Stato dell'aborto era un argomento di interesse già da diversi anni, e questo tragico fatto di Seveso ha accelerato i tempi, portando poi alla promulgazione di una legge, la legge 194 del 22 maggio del 1978, che fu poi confermata nell'81 con un referendum. Nella zona A, nella zona più inquinata, vennero abbattuti tutti gli edifici e venne rimosso il primo strato di terreno fino a una profondità di 80 cm. Non vennero demoliti soltanto gli edifici, ma anche tutto il loro contenuto, le stoviglie, i mobili, ma anche gli oggetti più personali, le fotografie, i quaderni di scuola. Venne rimosso, distrutto completamente tutto. La zona A venne presidiata dall'esercito per impedire a chiunque di entrarvi, mentre la zona B e la zona di rispetto vennero tenute sotto controllo e venne imposto il divieto assoluto di allevamento e di agricoltura. Dal momento in cui la zona A fu completamente sgomberata, sorse il problema di come eliminare le scorie contaminate. All'inizio era stato proposto di costruire un enorme inceneritore in cui bruciare le scorie. Alcuni comitati locali si opposero fortemente, soprattutto perché con le conoscenze che avevano all'epoca della diossina non erano sicuri che la parte di terreno rimosso fosse stata sufficiente, non sapevano se c'era ancora della diossina nel terreno, e inoltre non erano nemmeno sicuri che bruciando le scorie
avrebbero eliminato la diossina. Ad oggi si sa che la diossina non è biodegradabile e che non sarebbe stata smaltita bruciandola. In sostituzione all'inceneritore furono create 2 enormi vasche di discarica. All'inizio degli anni 80 vennero create 2 enormi vasche di contenimento in cui vennero gettate tutte le macerie della zona A, compresa le macerie della fabbrica ICMESA. Vennero gettate tutti gli strumenti che furono utilizzati per scavare e per abbattere le abitazioni e fu chiuso in un ulteriore sarcofago il reattore della fabbrica dove avvenne l'incidente. Al di sopra di queste 2 enormi vasche sorse poi un parco naturalistico, quello che oggi si chiama il Bosco delle Querce. Tutt'oggi queste 2 vasche sono ancora monitorate e si trovano nel Bosco delle Querce. La più piccola si trova sul comune di Nida e contiene 80.000 m3 di macerie, mentre la più grande ne contiene 200.000 m3 ed è sul territorio di Seveso. Oggi le 2 vasche sono tuttora monitorate per verificare che non ci sia fuoriuscita di diossina. Ci sono anche altre 2 discariche più piccole, una nel comune di Boviso Masciago e una nel comune di Cesano Maderno. Dopo il disastro fu aperto un processo sia civile che penale da parte di Regione Lombardia e da parte della Procura di Monza contro l'ICMESA. Il 25 marzo 1980 si raggiunge un accordo. ICMESA verserà un importo di 103 miliardi e 634 milioni alla Regione Lombardia e allo Stato per i costi di bonifica. Fu costituita poi una fondazione di ricerca, ma dalla transazione furono esclusi eventuali danni successivi. I danni invece subiti dai privati furono liquidati dall'ICMESA con una somma di 200 miliardi di lire. Dopo l'accordo vi furono moltissime critiche perché molti si lamentarono del fatto che i proprietari dell'ICMESA non arrivarono nemmeno al processo. Infatti per questo disastro ambientale all'inizio gli imputati erano 5, tra cui Erwin Wohl-Zelf, il direttore dell'ICMESA. Nel 1983 il Tribunale di Monza condannò 5 persone per omissione dolosa e chiese una condanna di 3 anni. Nel 1985 in Corte d'Appello l'imputazione passò a disastro colposo. Questa sentenza fu confermata in Cassazione e quindi tutti liberi, con nessuna menzione sul proprio fascicolo, quindi nessuno ha pagato per questo disastro. Dopo qualche anno fu istituita una commissione parlamentare di inchiesta, dalla quale emerse che già il 10 di luglio i vertici di Hoffmann-La sapevano che da quel reattore era uscita della diossina. Nel 2015 il Comitato 5D, che riunisce migliaia di persone che vivono a Seveso, hanno presentato presso il Tribunale di Monza una citazione per la Givaudan, che ritengono responsabile del disastro di Seveso. Nella causa ancora in corso sono coinvolte 10.174 persone. La storia di Seveso però non finisce assolutamente qui. Quando venne smantellato il reattore della fabbrica, le scorie vennero stipate in 41 fusti che vennero spediti a Basilea per essere inceneriti. Al momento però di attraversare la frontiera franco-italiana, i fusti sparirono. Vennero ritrovati solo un anno più tardi, nel 1983, in un macello in disuso nel nord della Francia. Nel novembre del 1985 le scorie saranno finalmente incenerite a Basilea. Un giallo ancora più intricato è quello a cui vi accennavo prima, ovvero al fatto che si è ipotizzato che all'ICMESA ci fosse una produzione parallela di sostanze chimiche che venivano utilizzate in ambito militare. Questo fatto spiegherebbe per quale motivo per questo colossale disastro ambientale alla fine non abbia pagato nessuno e spiegherebbe anche perché non se ne parlasse più di tanto.
Per valutare la mortalità a lungo termine della diossina nel corso degli anni sono stati fatti vari studi. Il programma di monitoraggio ha coinvolto 280.000 persone nell'area brianzola, di cui 6.000 nell'area più colpita. La ricerca ha preso in esame il 99% di tutti i soggetti coinvolti. In base ai dati più recenti, il risultato più significativo è quello dell'aumento delle neoplasie a carico del sistema linfatico ed emopoietico, soprattutto delle donne e soprattutto nell'area A. Il dato più alto riguarda i linfomi non di Hodgkin della zona A. Fra gli uomini l'unico dato in eccesso è quello per le morti per leucemie. Gli effetti dell'incidente di Seveso però non riguardano solo i tumori, infatti si è rilevato sia nella zona A che nella zona B un aumento di morti per problemi cardiocircolatori, per problemi polmonari e di diabete di tipo mellito per le donne. Lo studio conferma quindi il rischio tossico e carcinogenico dell'esposizione per l'uomo alla diossina. Al tempo del disastro di Seveso, la fotografia della piccola Stefania Senno, col volto sfigurato dalla cloracne, ha fatto il giro del mondo ed è diventato il simbolo del rischio legato all'industria chimica e al rischio dell'inquinamento ambientale. Quello di Stefania Senno fu il caso più grave di cloracne. La povera bambina aveva il volto deturbato e dopo diversi anni la malattia scomparve, ma non le cicatrici che la segnarono a vita. La storia di Stefania è stata dimenticata a lungo ed è stata lasciata sola a curare queste cicatrici causate dalla malattia. La nonna di Stefania è morta poco dopo l'incidente di Seveso e nell'autopsia è stata rilevata una grossa quantità di diossina all'interno dei suoi organi. La famiglia di Stefania ha dovuto lasciare Seveso perché la sua casa era nella zona A e quindi fu abbattuta e la famiglia si trasferì in Veneto. I medici avevano detto ai genitori di Stefania che non erano certi che lei e sua sorella sarebbero sopravvissute a questo evento e quindi per i primi anni la famiglia visse proprio nell'angoscia più completa. Durante l'adolescenza Stefania si sentiva diversa dalle sue coetanee e non si sentiva all'altezza. In Veneto le persone non conoscevano la sua storia e non sapevano per quale motivo avesse quelle cicatrici. Stefania sprofondò nella depressione e arrivò anche a pensare al suicidio. Fortunatamente trovò in se stessa la forza per reagire, ma fu un periodo veramente molto duro e difficile. Mia madre quel giorno ogni tanto dice che si era accorta di una nube, però insomma lei sa benissimo che nelle zone industriali spesso e volentieri escono delle nubi dalle fabbriche e non ci ha dato tanto peso, anche se poi nell'aria c'era un odore acre. Mia madre si era preoccupata vedendo che io e mia sorella cominciavamo ad avere dei brufoli sul viso e lei ha subito pensato fosse un morbillo o varicella. Il dottore ci ha detto che non era né varicella né morbillo, ma era un'ustione chimica, era qualcosa di chimico che ci aveva provocato queste eruzioni. I momenti in cui ho sofferto di più, perché sicuramente dalle scuole medie, quando facevano le classifiche, le più belle della classe, questa è bella, questa di me proprio ridevano, cioè proprio io non entravo neanche in quelle classifiche, io ero proprio un'oscenità, non so, una cosa indescrivibile per i miei coetanei. Mi hanno distrutto veramente la vita, cioè io non ho vissuto per 30 anni, adesso comincio, grazie a Dio perché ho avuto 3 interventi e comincio ad accettarmi di più, ma non riuscivo soprattutto ad accettare, oltre che il mio volto, il fatto di essere stata distrutta, rovinata e di dover star zitta in tutti questi anni, dimenticata da queste persone che mi hanno rovinato, che invece avrebbero dovuto avermi nella coscienza, proprio abbandonata, dimenticata da chi ti ha rovinato. Dimenticare Seveso e quello che è successo può sembrare impossibile, ma in realtà non è così. Nonostante oggi si sappia perfettamente quali sono le conseguenze dell'esposizione a diossina e si sappia perfettamente che la diossina non è biodegradabile e che quindi le zone sono ancora inquinate e contaminate, hanno deciso di far passare la pedemontana proprio da Seveso
e la regione tra l'altro ha appena approvato il progetto, quindi c'è il forte rischio che la diossina che è contenuta nel terreno nel Bosco delle Querci, una volta smossa, torni a circolare nell'aria con tutta la sua tossicità. Il mio video sulla tragica vicenda di Seveso termina qua. Vi lascio però nell'info box un po' di titoli di libri molto interessanti se volete approfondire l'argomento. Sono davvero curiosa di sapere se vi ricordavate ancora di questa vicenda. Scrivetemelo nei commenti. Io vi aspetto qui alla prossima domenica con un caso di true crime questa volta. Un bacione, buona domenica!